Aggiusta la bet, prima ho votato tutto sul sì. Colpa tua. Spacchiamo un po' di porticine, già che ci sono, lì non vedo nessuno per ora. Scossa! Scossa! Solo due persone, ma ne vedo una. Mi sa che all'anti-urlo qualcuno. Ehi, gioco? Mi si arraggio che è incastrato. Spacchiamo un po' di cose. Ah, sono qui in due. Million Volt. Non ha Light. Shock Therapy ce lo teniamo per quando serve. Tipo ora. Bisogna anche cambiare target in questo caso, dato che... Questo fast fall... Ah, c'ha Light, maledetto. Andiamo a una piccola scossa. Questo non può voltare. Ok. Tegliamo un'altra scossa. L'ho mancato, cazzo. Ok, si è bloccato lì qua. C'è un po' di gente lì. Facciamo che faccia una bella scossa su di loro anche. Una persona solo. Madonna. Mi sono incastrato, porca vacca. Mi sto incastrando letteralmente su tutto. E tu? Io lo odio questo cazzo di autoswing del gioco. Come cazzo funziona ogni volta. Ok. Pronto a fare il bait. Nice. Andiamo a raccogliere l'altra tipa adesso. Prima che si alzi. O che la alzino. Contro il muro, grazie. Ciao Basello, buonasera, benvenuto. Scossa! Ciao Adar, buonasera. Ciao Kumiko. Buonasera anche a te. Da quanto? Ciao ragazzi, come state? Ho visto che io venissi dietro di me. Scusate sto cercando di sentire i suoni Ok quello lì Quello là Dove è andato? Nico grazie al follow benvenuto Allora vediamo se Scossa Ok qua ci arrivo Ignordante venga qui Uh ha predroppato bene Ciao vinsmoke buonasera benvenuto Perché non vedo i suoi scratch E ma che per questo la mia attenzione No la mia la titan aspetta Ho fatto l'attenzione non so perché Ok penso facessi un fake Invece Dead hard cazzo Il dead hard minchia quanto tempo ti fa perdere ogni volta Quando lo riescono a proccare C'è qualcun altro qui ferito L'ho sentito curarsi È lì dentro Lì sopra credo Ok Questo vuole fare tanto i save Ma C'è un bel urletto a tutti Quello è entrato in tier 3 Perfetto Adesso andiamo sullo scourge Non passiamo dal pallet Dato che c'è uno lì sopra e uno lì sotto Il problema di questa mappa Secondo me è solo il generatore in main building Che è lungo da girare Si è curato Questo prima Non mi sembra rivedere nessuno Facciamo che teniamo un caccio qua Ho starstruck broccato in realtà Se fosse arrivato in tempo su di lui Ma Difficile arrivarci C'è anche light Questo tipo Perfetto Blocchiamo un po' È scaduto starstruck Quindi Ok Diamo un bella Smack a tutti Smack No no Voglio fare baci Questo ha light Quindi ora parte 200 all'ora No L'ho già usato Pass volt Buono Ho fatto bene L'avrei preso il medium volt Ok Non è andato per il pallet E qui lo piglio Non ha the dark Quindi questo so che ha light Posso swingare tranquillo Grazie vismo Che mi fa piacere saperlo Se avete domande ragazzi Mi raccomando chiedete pure Ovviamente mentre sono in game Faccio un po' più fatica Soprattutto in questi giorni Quando ho Quando ho uno in mano Sicuramente posso guardare di più Non so A parte quello C'è qualcun altro Tipo quella che non era ancora Stata scossata Che cazzo è andato Spacca montata Quattro hook Mancano già due gen soltanto Sfortunatamente Uno è andato lì Uno è lì dietro Torniamo da questa qua Dai Smack Niente bacini per voi Survivor cattivi Qua ho già rotto Quindi posso recuperare un po' Questa light pure Mi salto la scossa Cazzo Perfetto Betato Sapevo che Doveva voltare Peccato che Starstruck con lui È più una cosa difensiva In questo caso Sare per non fare Bodyblockare Survivor Perché Ti bodyblockano spesso Quando giochi il doc Dato che non puoi fare niente Ma con Starstruck Non possono Fanculo hanno finito il gen Mentre lo sto bloccando Che odio Vado su di lui Perché Ho Starstruck broccato Magari riesco a fare qualcosa È riuscito a voltare Con La scossa Cazzo È finito Starstruck in questo istante Tra l'altro Never lucky Perché non ho rotto Oh ho sbagliato Non è vero Non ho sbagliato Ecco Mica tanto ok Però Blast Ne sono davanti Tutti in tre Così che non possono neanche Usare le torce È lì sopra Uno E lì sopra Dell'altro No no Again Non è messo bene Quanto è quello lì Sono entrambi all'inizio Per fortuna È riuscito a mettere lo giusto C'è anche quello sopra Ne ho provato Qualcuno qui? Ok swingiamo Per scendere Cattiamo nitta Questa Ok Cattiamo giù lei Intanto Siamo che la ucca Bisogna ritrovare Più Più scurge Possibile Per prendere tempo Non so che Hook stage sono Ma Ok Anche è morto Perfetto La tua figlia Che ci sta Che dolce Da snake No Quello è old Ma da sempre Vorrei un bacino Da un'altra persona Ma sarà qualche estensione? No Non credo Deve solo essere da compiuta Beh Perché io ve lo posso far vedere Sì Io devo fare Devo abilitare un'estensione Facciamo anche Nice fast hold Beh Si è preso sia Lo smack Che la scossa Resti qua Non si è rimasto bloccato Ok Stiamo recuperando Stiamo recuperando Andiamo su Lo scurge Tra l'altro Forse potrebbe essere morto Potrebbe Non lo so ovviamente E opera No È ancora l'ultimo Hook Scossa Scossa Ma perché non ho sentito i due urlare Ma ne ho visto solo uno Punto di domanda Mi sono incastrato La vedo Eccola lì Eccola lì Oh Non è scossa A star star croccato Dimmi di sì Sì Let's go Star struck Star struck Wannaby E io che la E Il signor Loren Ci lascerà Su questo Gancio qua Ok Uno è là L'altro mi sa che Off the record Perché non lo vedo Non sei il mio tipo Eh mi spiace Ma è fake Questo pallet Non c'entra Non c'entra Non quello che cambi Molto Quello Pop Vediamo se vediamo L'ultimo Eccola lì Ma si è messa sul tavolo Mi scusi Ma non le hanno insegnato Che non si sta sulle teiere Salve Che cosa vuole È la danzatrice del bancone Le faccio pagare tutto Barista Come così Dai andiamo a cercare La botola Questa si merita Di sopravvivere Ok Ha capito Oh guarda che cool La botola è proprio qua Come ho fatto Vabbè ma è facile La barista Ma la barista Non sta sopra Sopra il bancone Mettiamola così Ah non hanno Non hanno A chat nessuno Di loro Giga Rippy